C'è posto per tutti, cari cittadini, avanti e indietro, sopra e sotto, a destra e a sinistra, in diagonale e a tre quarti. Chi più ce n'ha più ce metta, cari cittadini. E va buona, cari fratello, io vi prometto che se voi salirete su questo grande carattone, io vi porterò alla ricchezza, al benessere e all'eguola eguaglianza del popolo, cari cittadini. Grazie, grazie, cari fratello, io vi prometto che con le mie migliorissime intenzioni, se voi salirete immediatamente su questa carattone, stasera stessi, mantenendo, e vi unirete a noi, io vi porterò direttamente alla sprandumazione. E vedi adesso, musiche maestre, attenzione, attenzione, stava sanno gare la sprandumazione, una d'amorre e un pastone, una locca e dice mio padrone. Popolazione, popolazione, maggi da l'arca, attenzione, una razzona, io vi porterò a tutti i poli, che si devo magra questa canzone, che sta canzone.